Meno male No ma non ci posso credere gazzarola Dov'ho mettere la blanca così qua a caccare di 7 volte C'è qualcun altro Berro che tu hai visto? No in realtà forse uno sotto ma non sono sicuro Uno forse è sceso Uno forse è sceso Ho visto è sceso è sceso è sceso No perbaccio il buco Ma c'è un tizio di arrea gustosa Non si vede una mazza comunque Quando entri nel limbo qua sotto Regà allora Credo di aver visto un cecchino L'hai visto l'hai visto Quello è forte È uno di più Eh vedi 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 Vedete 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 Cioè io non è che sbaglio Cioè non è che vedi quelle cazzate Oh ma stavo a vedere un tiktok Dove la figlia di Fedez Ti vuoi innamorata verso di Luis Mi stavo a tagliare I'm loving it Ma la cassa l'abbiamo presa? Sì l'ho presa Ma che è oh Ma che è oh Ma che è No Robby ci fai bannare Ci fai bannare Robby Robby ci fai bannare Via Mi devo spostare da qua Questo posto è maledetto Sceso Craccato uno Craccato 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 ma non lo vedo più Non lo vedo più RS Lanci ti lo aiuto io Troppo io non è RS Soprime Meno male Ma meno male che non m'ho ucciso bro Morivo morivo Ero morto eh Ero morto Non si sa come me sono salvato raga Mamma mia Non li vedi Ho disintegrato quello B bro Scappa Uno di vita Mamma mia come si è salvato quello B bro Lo bussolo Lo bussolo Lo bussolo Lo bussolo con silenzio Non si starà qua Sopra Oddio E l'è E l'è E' il penguin C'è un altro forza a sinistra possibile I don't see them Ma Barry come l'ha Quando l'ha fatta 10 chi l'ha cercato le persone Oh my god Oh my god What do you buy Sotto di noi Sotto di noi Sotto di noi E l'altro E l'altro dietro a sinistra Atterrato uno Atterrato uno Lassopra Possiamo pusharli Possiamo pusharli Quelli eh Ma no Puscio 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 Questo lo fa Sotto di noi Dove cazzo Ma ragazzi era un uomo Era il piantina Raga Era il piantina Questo Ma che arma aveva che mi ha fatto male anche a me Raga St'ha sciolto Raga Madonna ma chi è questo Stava a beve Stava Non potevo scendere Non stanno sul tetto Davanti a me Davanti a me No ma non l'ha serato Fatto questo qua Push no Berro Alla finestra Uno sopra Fatto Sono il suo ultimo piano Ultimo piano stanzino Appena in te Destra dopo le scale Ti vengo in trade Berro Mi curo Mi curo Io sacco là fuori Sicuramente hanno restato il mio Bravo Dario Nice C'è un altro C'è un altro C'è un altro C'è un altro Fatti Let's go Buono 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 Possiamo venire pure la quella sotto Aspetta voglio tempra Cacchio si riesca a prenderlo Una e one hit Una e one hit Arrivo Stacco Entrato Entrato in casa Lo vedo Lo vedo Lo sento Staccatissimo Nice bravo Tento sopra Sopra davvero Sopra davvero Bombardo Bombardo davvero sopra Arriviamo col volo Arriviamo col palloncino Però è meglio Dove erano Berro Sopra davanti a noi Davanti a noi Davanti a noi Staccato Nice L'altro ce l'abbiamo sotto Mi sa Li diamo Li diamo Li diamo questi Deve uno scende Forse stanno già sopra No stanno sotto Stanno sotto Sotto Ha tirato uno Ha bugo C'è chi lo sopra C'è chi lo sopra L'altro sta più sotto Qua sinistra Perfetto C'è lanciato One shot Guarda quello davanti Fatto Buono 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 Andiamo a far questi dai Ma pure sta mappa Sto pezzo di mappa L'hanno modificato pure questo Un bel po' Eh sì sì Hanno messo le navi Lì pure No ma pure Penso pure qualche cosa Tipo Di ripari Sì di ripari Sì sì Eccoli Non riesco a finirtelo Mi sposto dall'altra parte Per fare quell'altro Un altro sta qua Un altro sta qua Dietro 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 Oh piano nostro Piano nostro Non la fa questo Io vado a farmi questo Anzi c'è un'altra a sinistra Prima Madonna ma che shot L'ho attirato No ma il type E da buildare Non ho sparato Forco Sì raga Il type Anche me la vediamo Ma il type Come? Non c'ho Il type Con il silenziatore Dove erano? Nella casa Uno v1 v1 Uno è in casa La verde Questa qua Questa L'altra lì Ok L'altro non ho idea Va bene va bene Va bene L'altro è quello costato Secondo me Era quello che c'avevo qua dietro Arrestato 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 Andrale a prendere le sue armi È il bombard Sono di ragazzi ben spesi Per questo L'unico che non riesce a confermare Oh Mannaggia San Crispino Non viene italiano che Venite da me però Bastardi adesso Venite venite Ciao cecco l'altro No no Non so Val type Non so sinceramente Guardate Guardate Non so che vuoi il benghi là eh Dario Dici? Non c'ho troppo Pochi colpi però Ah ok Nice Perché il ragazzo ha fatto una scelta tattica Della madonna 1v1v1 di nuovo Di un altro sta sempre là dietro sta E poi c'ho l'altro di qua È una cassa di non so cosa Guarda che colpa Nice Quell'altro Non ho capito Non ho capito Non sa dove sei questo qua Oh comunque non hai più colpi Oh muore o no Nice Bravo Bravi tutti Bravi tutti Ci Eeeh Aaaaaah Mi metto il sessanta colpi porco De due Senta colpi malto